Potrebbe essere il nostro petrolio, la nostra fonte essenziale di sostentamento, di energia e lavoro. Il Veneto è ricco di bellezze ambientali, monumentali e naturali. Fra i 46 siti italiani inseriti nella lista del patrimonio mondiale dell'UNESCO ne conta ben 5. Venezia e la sua laguna, la città di Verona e di Vicenza, le ville del Palladio e da qualche anno anche le Dolomiti bellunesi. Ma ce ne sono a decine, come minimo, pronti a diventare siti protetti. E per questo è sorto il Comitato UNESCO Veneto, per promuovere tali eccellenze. Comitato promotore che vede la Regione al suo fianco per valorizzare quello che è un patrimonio che non è solo architettonico e culturale ma è anche ambientale. Quindi ci saranno le varie deleghe da parte degli assessori competenti per la cultura, l'architettura e anche l'ambiente. L'ossatura del Comitato, la cui nascita è stata ratificata a Palazzo Balbi, sede veneziana della Giunta regionale del Veneto, è composto da personalità di cultura, istruzione ed economia. Hanno già aderito il rettore dell'Università di Padova, il professor Zaccaria, ha aderito la professoressa Stefania Pesavento, docente universitaria in archeologia, e altri personaggi, anche ha aderito all'idea il direttore di Rai 3, che è importante come informazione, organismo regionale di informazione che ci dà, ma lo chiediamo a tutti perché tutti siamo importanti e siete importanti per far nascere bene questa idea. Il Comitato non è altro che un primo passo per ottenere il riconoscimento mondiale dei vari siti. Attiverà poi quella che sarà la vera e propria Commissione Veneto UNESCO. Il patrimonio del Veneto è molto molto importante e significativo, riguarda oltretutto la parte più importante dell'Italia culturale che nasce proprio al nord con la Repubblica di Venezia, ma abbiamo anche siti importanti di tipo ambientale, quindi abbiamo i fiumi, abbiamo l'ambiente, i vari delta del Po e di altre località, inoltre abbiamo il Giotto, abbiamo importanti siti che fino ad oggi non sono stati valorizzati.